Musica Musica Oh Amici Oddio Brava Marta Eh non entrare Siamo qua Sì Rudolf Siamo qua Brava Marta Chi è morti Chi è morti Chi è morti Chi è morti Brava Chi è morti Non è una giro Ma Non è una giro Ma Ok mi chiude dietro Vai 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 Dai Guarda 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 Esci me la Brava Brava Già Vai Bravissime Bravissime Oh Raga di qua Brava Vieni La nostra amica Sara Dai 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 Io non ci cambio Brava Raga hanno bisogno Guardate che sei in tre Brava Vai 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 Organizzatevi Vai State in attacco Bello Brava Brava Dai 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 Tig Va Vai Brava Che Brava Brava Bravo Ze Ce ne sono due Libere Ancora Ludo Brava Vai bravo Vai bravo Vai bravo Siete Ma fate il giro a troppo Bravi Vai su due Si marcia Prova Prova Buono Prova Vai tira Quanti è 30 sora? Dai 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 Brava Lirgi torniamo!